Buongiorno, benvenuti al Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Un sabato con una giornata decisamente interessante anche dal punto di vista climatico. Sono tantissimi i veneti che si sono messi in strada per raggiungere qualche località di montagna, di mare, ma abbiamo visto anche le città turistiche del Veneto, le città d'arte già prese d'assalto. Quindi è un Veneto ormai lanciato verso l'estate. Abbiamo parlato qualche giorno fa con gli addetti ai lavori e ci dicono che l'estate dal punto di vista meteorologico è già iniziata e l'abbiamo visto con temperature decisamente sopra le medie. Per l'estate, quella dei calendari, bisognerà aspettare ancora qualche giorno, ma la buona stagione ormai è già partita. Ne parleremo nel corso della nostra informazione, anche perché buona stagione vuol dire indotto, vuol dire ricadute economiche, vuol dire l'economia che riparte. Noi però partiamo dalla cronaca, come sempre le notizie, le ultime notizie dal Veneto che ci arrivano tramite le nostre redazioni, che da questa mattina sono a lavoro per preparare i servizi che vedrete nel corso del nostro Focus TG. Quindi iniziamo dalla provincia di Vicenza, da Montebello, auto in fiamme sulla A4, ennesimo caso di una vettura che prende fuoco in autostrada, tanta paura, qualche problema per il traffico, ma l'automobilista è illeso. Montebello vicentino, attimi di terrore ieri lungo l'autostrada A4 per l'autista di una Jaguar che improvvisamente ha preso fuoco mentre viaggiava in direzione Soave. L'uomo, che si è accorto che qualcosa non andava nel funzionamento della vettura, è riuscito ad accostare nella corsia di emergenza e uscire illeso dall'abitacolo appena in tempo. Ha quindi allertato i vigili del fuoco arrivati da Lonigo e Caldiero con 2 autopompe, ma le fiamme hanno praticamente distrutto l'auto. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei pompieri, probabile un guasto elettromeccanico. Andiamo ora in provincia di Treviso, dove c'è stato un doppio blitz dei carabinieri per contrastare lo spaccio, l'utilizzo di sostanze stupefacenti. Sono stati arrestati 2 giovani. I carabinieri l'hanno fermato ieri sera nei pressi della stazione ferroviaria di Castelfranco. Il giovane, un 28enne di origini nigeriane, aveva con sé una 90 di pastiglie di tapentadolo, un farmaco oppioide che, se utilizzato abusivamente e senza controllo medico, presenta un rischio significativamente elevato per l'assuntore. Il 28enne aveva in tasca anche 200 euro in contanti, probabile provento di spaccio. E sempre nell'ambito delle attività dell'arma di contrasto allo spaccio di stupefacenti, è stato arrestato un 30enne di Montebelluna che nella propria abitazione aveva realizzato una mini serra per la coltivazione di marijuana. Sequestrate 3 piante, mezzo chilo di stupefacente e materiale per la coltivazione. Entrambi i giovani sono stati arrestati e, in attesa del proseguo delle indagini, non sussistendo ulteriori esigenze cautelari, sono stati rimessi in libertà. Un'altra notizia che riguarda i giovani ci arriva dall'ANSA proprio in questo momento. Sono decine i ragazzi identificati nelle ultime ore dopo la gigantesca rissa sul lago di Garda avvenuta tra Peschiera e Castelnuovo il 2 giugno durante un raduno convocato su TikTok, un social molto in voga fra i ragazzi. Lo confermano fonti delle forze dell'ordine. Si tratta di giovanissimi, molti dei quali minorenni, arrivati non solo dal Veronese ma anche da altre province del Veneto, soprattutto dalla Lombardia fino a Milano. Oltre a rissa aggravata, una delle accuse ipotizzate, cui si potrà dar seguito solo in seguito eventualmente alla denuncia delle parti offese, è di danneggiamenti. I più scalmanati, ci fanno sapere le forze dell'ordine, sono infatti saliti sulle auto in sosta, altri hanno invaso e travolto i plateatici. Durante l'assalto molti locali sono rimasti chiusi, quindi una vicenda dai contorni ancora da stabilire. Ci torniamo più tardi perché ci arriveranno sicuro altre notizie. Adesso andiamo in provincia di Venezia, dove un albergatore è stato arrestato. Sentite perché. Le indagini sui tabulati hanno appurato 3.082 telefonate all'ex compagna, con anche messaggi offensivi e minatori, 280 alla mamma, 179 al fratello, 834 al telefono fisso dell'hotel di famiglia Jesolo. È stato arrestato dai carabinieri un 52enne albergatore con un paio di bed and breakfast a Venezia, che non si era rassegnato alla fine della relazione, peraltro piuttosto breve, nell'autunno 2020, iniziando ad inondare di telefonate giorno e notte la donna e i suoi familiari. L'albergo della
della ex compagna era stato preso di mira, oltre che intasando nel centralino, anche con finte recensioni negative su internet e finte prenotazioni. Ora il Tribunale di Venezia lo ha condannato a 1 anno e 4 mesi senza condizionale. La donna e la sua famiglia si sono costituiti parte civile chiedendo risarcimento danni. Un'altra notizia che ci arriva dal Veronese: molestie sessuali a ragazze di 16 anni sul treno. Erano appena state a Gardaland. Sono stati momenti di terrore per 6 amiche di 16, 17 anni, 4 di Milano e 2 di Pavia, che qualche giorno fa erano a bordo del treno regionale 2640 che da Peschiera del Garda, in provincia di Verona, doveva portarle a Milano dopo una giornata trascorsa a Gardaland. La stampa nazionale ne sta parlando in queste ore. Le ragazze sono state molestate sessualmente e per lunghi minuti in modo pesante da un gruppo di giovani. Eravamo circondate, hanno raccontato, il caldo era asfissiante, alcune di noi sono svenute. Poi vediamo se ci arrivano altre notizie anche su questo, se qualcosa ci fanno sapere tramite l'ANSA, tramite le forze dell'ordine, perché le indagini sono in corso e sono ancora in corso. Le indagini per quello che ormai è conosciuto a tutti come il giallo di Sossano, colpi di pistola, pare dopo un litigio, sequestrata l'arma, denunciato un 70enne. Gli è costata la denuncia per minaccia aggravata e il sequestro dell'arma. Il pensionato che ieri, dopo un presunto litigio con la moglie, ha fatto fuoco con la pistola legalmente detenuta, esplodendo 2 colpi, l'uno verso il soffitto all'interno dell'abitazione, l'altro verso il cortile. Un gesto d'ira le cui motivazioni sono al vaglio, in cui il 70enne però non ha mirato a nessuno e dove nessuno è rimasto ferito. Momenti di paura in cui i contorni della vicenda non erano ancora definiti nella villetta in via Croce di Pietra, quando è scattato l'allarme e sono intervenuti i carabinieri e il SUEM. L'uomo è stato ricoverato in ospedale per accertamenti. Se ne sta occupando la nostra redazione di Vicenza. Questa sera nel TG Vicenza appunto avremo altre informazioni su questa faccenda. È stato invece ritrovato vivo e vegeto il pasticcere scomparso da Padova qualche giorno fa. Era a Roma. Sentite cosa è successo. È stato trovato ieri sera a Roma, alla stazione Termini, Gianluigi Abbracciavento, il 28enne pasticcere originario di Vicenza, scomparso 10 giorni fa dopo aver lasciato la sua macchina posteggiata vicino al ponte sul Brenta a Vigonza. Il ragazzo è stato riconosciuto da un passante che lo ha notato mentre chiedeva l'elemosina ed ha subito avvertito il 113. La conferma arriva anche dalla questura di Padova, che ha avvisato i genitori che si sono subito precipitati nella capitale per poter riabbracciare il figlio dopo questi lunghi giorni di apprensione. Prima di sparire, Gianluigi, che si faceva chiamare Sasha, era entrato in una fase mistica e si era avvicinato ad una nuova confessione religiosa. Aveva smesso di rispondere ai messaggi sia della famiglia che del datore di lavoro, titolare di una pasticceria di Vicenza, dove Sasha era stato assunto dopo alcune esperienze in famose pasticcerie padovane. I genitori, che vivono a Padova, avevano denunciato la scomparsa del figlio 10 giorni fa e poche ore dopo l'auto del ragazzo era stata ritrovata vicino ad un ponte sul Brenta. Per questo i vigili del fuoco avevano più volte scandagliato il fiume. La foto del ragazzo, apparsa su giornali e televisioni, ha portato alla segnalazione decisiva con l'avvistamento venerdì sera alla stazione Termini. Ora il giovane dovrà chiarire i motivi del suo allontanamento e i strani bonifici bancari effettuati prima di sparire. Rimaniamo nel padovano e rimaniamo nella cronaca, perché ormai queste notizie rientrano di diritto nella pagina della cronaca. I Colli Euganei stanno facendo i conti con una vera e propria invasione di cinghiali. Da un lato ci sono i problemi per la sicurezza, quelli per l'agricoltura, ma adesso si parla anche di peste suina. Sono stati immortalati in pieno giorno mentre si aggiravano indisturbati tra i vigneti e i campi gli avvistamenti di cinghiali nella zona dei Colli Euganei, sempre più vicini a case e coltivazioni, sono ormai all'ordine del giorno. Queste scene sono state riprese a Rovolon. Il branco, composto da un esemplare adulto con il codazzo di cuccioli, razza ai piedi delle colline. Dietro di sé, dopo essere passato, lascia solo danni e distruzione. Monta la rabbia degli agricoltori che da anni chiedono provvedimenti e regolamentazioni
iniezioni per poter contenere la popolazione degli ungulati che infestano i colli euganei. I cinghiali si vedono a tutte le ore del giorno e ormai sono abituati alla presenza dell'uomo. Distruggono i filari delle vigne, i frutteti, passano sopra i campi appena seminati, compromettendo il raccolto. Quest'anno però, oltre ai soliti danni, si aggiunge la preoccupazione per la peste suina. Chiamiamola con il proprio nome, è la peste dei cinghiali. Perché? Perché si trasmette da loro. E avremo un paradosso se per caso dovesse arrivare anche qua da noi, che migliaia e migliaia di animali sani, di maiali sani, sarebbero uccisi. Mentre per ammazzare i cinghiali dobbiamo sempre stare lì e trovare quella modalità, il tecnicismo, chi fa cosa, ma perché, quando, dove, basta. È ora di darsi una mossa una volta per tutte e trovare la modalità di passare da un approccio ideologico a una politica pragmatica. Ora noi facciamo una brevissima pausa pubblicitaria, state con noi perché torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Siamo nella pagina della cronaca. Poco fa abbiamo sentito dall'ANSA una notizia che riguardava le indagini su un maxi raduno di giovani e giovanissimi sul lago di Garda, con la raccolta di molte informazioni, perché ci sono stati problemi anche di ordine pubblico. Non serve andare sul lago di Garda per avere problemi con la cosiddetta movida, ne sanno qualcosa anche a Valdagno. Movida selvaggia nella zona di Valdagno che ha portato a notificare 5 DASPO urbani che comportano il divieto d'accesso ad esercizi pubblici e locali di intrattenimento per la durata di 2 anni nei confronti di 4 giovani valdagnesi e di un residente a Trissino, tutti di età compresa tra i 18 e i 21 anni. Le attività dei carabinieri, intensificate a partire da luglio scorso, quando il centro storico e i principali luoghi di ritrovo giovanile erano stati interessati da fenomeni di degrado, hanno avviato un monitoraggio capillare che ha permesso in pochi mesi di individuare numerosi giovani che hanno avuto comportamenti tali da mettere in pericolo l'ordine e la sicurezza pubblica. Servizi di prevenzione in tal senso sono stati potenziati e messi in campo anche nelle contrade di montagna nella alta valle dell'Agno, al fine di prevenire reati in ambito predatorio. E a Treviso è successa una vicenda che ha dell'incredibile: si aggrappa al tubo del gas che cede, tragedia sfiorata in città. Un perdigiorno che si aggrappa per gioco a un tubo del gas, condotta che cede e che riversa decine di metri cubi di metano sulle abitazioni lungo tutto via Toniolo. Tragedia sfiorata poco dopo mezzogiorno di oggi nel cuore di Treviso, con i residenti ancora frastornati. Vado in sala, avevo lasciato le finestre per cambiare aria e sento una puzza e dico: ma che strano, cos'è questa roba qua? Dopo siamo usciti, scendendo le scale, arrivati giù da basso, si sentiva tutto. Poi nel frattempo qualcuno di là si è accorto e si sentiva di più, hanno detto che hanno chiamato i vigili. E adesso siamo qui che stiamo aspettando di capire se ci lasciano ritornare in casa. Oltre una cinquantina i cittadini fatti evacuare in tutta fretta dai vigili del fuoco, che intervengono in pochissimi minuti dalla telefonata della proprietaria di questo locale, che scappa lasciando tutto così. Infatti dalla densità del metano presente sarebbe bastata anche solo la scintilla di quest'auto in carica a far esplodere tutto. Una fuga di gas di queste proporzioni poteva avere delle conseguenze abbastanza gravi. L'intervento nostro, con l'intercettazione immediata della perdita e l'evacuazione parziale dello stabile, dei negozi ai piani terra, sicuramente ha contribuito ad evitare che le cose andassero per il peggio. Senta, inevitabile il ricordo della Butangas? Eh sì, cioè, quando sentiamo che ci chiamano per fuga gas, alla mente ritornano sempre quegli episodi. Oltre alle abitazioni, i pompieri hanno fatto sgomberare immediatamente tutta la Camera di Commercio, tra lo sbigottimento e l'incredulità dei dipendenti. Non dipende da noi. Non so, ma voi siete vi hanno fatto quanti con le Camere di Commercio? Un vigile del fuoco ci hanno fatto evacuare. Ma avevate sentito odore di gas voi? Abbiamo ricevuto da
di nostro dovere l'ordine di evacuazione. Cittadini ancora increduli anche un'ora dopo, al momento del rientro dopo lo scampato pericolo. Sì, bene, grazie a Dio abbiamo un efficiente servizio, ci ha bloccato immediatamente, quindi grazie a loro. Come vi siete accorti sono arrivati i pompieri, insomma? Sì, guardi, noi siamo usciti stavo uscendo da una stanza per andare nell'anticamera, mi sono sentito un odore incredibile di gas, ho detto lui, ma c'è l'odore di gas fortissimo. Poi siamo venuti giù perché dovevamo andare a fare la spesa, come abbiamo aperto la porta lì, un odore qui nella via, proprio, allora lì abbiamo capito, poi loro erano subito presenti, ci hanno detto bloccato tutto e via. Nessuno però vuole commentare il gesto sconsiderato che ha causato tutto, mentre il tubo sta ancora lì con le impronte dell'autore ben in vista. Sui 30 anni, assiduo frequentatore di giardinetti, pare già noto alle forze dell'ordine, si è letteralmente appeso alla condotta per poi darsi alla fuga una volta causato il danno. Ad inchiodarlo alle sue responsabilità, le immagini di questa telecamera già nel fascicolo aperto dalla procura, che ha disposto anche il sequestro del tubo e la perizia sulle impronte digitali. Anche di questa notizia poi vi daremo aggiornamenti nel corso della nostra informazione se ci saranno novità. Adesso invece andiamo a Montecchio, dove una festa alcolica tra ragazzini si è conclusa con una multa. Si è concluso con una sanzione da 50 euro per consumo di alcol in area pubblica, una festicciola notturna ad Alte Ceccato alla quale stavano partecipando 14 ragazzi, molti dei quali minorenni, intenti a consumare sostanze alcoliche e superalcoliche di ogni genere. È soltanto l'ultimo dei tanti interventi di contrasto al degrado urbano messi in atto dagli uomini della Polizia Locale dei Castelli, anche con pattugliamenti a piedi. Nei primi 5 mesi del 2022 sono 34 le violazioni per consumo di alcol in area pubblica contro le 20 registrate invece nel 2021. 9 invece le sanzioni per ubriachezza manifesta contro le 21 del 2021. Nel mirino delle attività antidegrado della Polizia Locale, violazioni di diversa natura, compreso l'abbandono di rifiuti, 41 i verbali da inizio anno contro i 43 di tutto il 2021. Una decina le sanzioni per atti indecenti, tra bivacchi, minzioni in area pubblica, altrettante quelle per lotti incolti nei giardini di abitazioni disabitate. Inoltre, per contrastare l'abitudine di lasciare i contenitori per rifiuti dalla raccolta differenziata in strada, anche dopo la giornata di raccolta, gli agenti hanno prima messo gli avvisi e poi sono passati a prelevare i contenitori, 22 in totale, sanzionando 4 proprietari. Infine una curiosità. In media ogni settimana vengono ritrovati 3 o 4 carrelli del supermercato lasciati in giro per la città da persone che li utilizzano per portare le borse della spesa fino a casa. E ora andiamo a Venezia, un'operazione anti-bazar. Polizia locale ancora a Rialto, l'operazione a Ruga degli Oresi, dove gli agenti del nucleo attività produttive del centro storico hanno riscontrato una serie di irregolarità nell'esposizione della merce, in violazione al regolamento sul decoro. Articoli esposti appesi in modo non conforme, poggiati a terra oppure oltre i limiti concessi al suolo pubblico. 15.000 euro in tutto le sanzioni amministrative elevate, 20 i verbali di contestazione compilati. Si tratta del secondo intervento negli ultimi 10 giorni. Nel corso del precedente controllo erano stati elevati 17 verbali da 500 euro ciascuno, un verbale da 5.000 euro e 8 verbali di diffida. Allo stato odierno, si legge in una nota del comando di polizia locale, nessun punto vendita risulta più ulteriormente diffidabile. Rimaniamo nel veneziano. È stato dato l'ultimo saluto ad Alessandro Zabeo, morto a Marghera il 23 maggio scorso. Gli amici di Alessandro Zabeo hanno voluto mettere la maglietta del Milan accanto al cuscino di rose bianche sopra il feretro. All'uscita il pianto dei parenti ha squarciato il silenzio. Non c'è consolazione per la perdita di Alessandro, morto lunedì 23 maggio a 34 anni sul posto di lavoro a Porto Marghera a seguito della caduta da un castelletto a 3 metri di altezza. Il 34enne aveva salutato i genitori prima di andare a lavorare, ma non è più tornato. I suoi cari non hanno nemmeno potuto accompagnarlo negli ultimi momenti.
La chiesa di Camponogara non è riuscita a contenere tutti gli amici e colleghi di lavoro accorsi nel pomeriggio per salutare un'ultima volta Alessandro Zabeo, amato e stimato in paese, in particolare per le attività di volontariato e come donatore di sangue all'Avis locale. Più sei vicino al prossimo, più sei grande. Così, caro Alessandro, l'Avis comunale di Camponogara vuole ricordarti. La notizia della tua improvvisa scomparsa ci ha lasciati attoniti e il dolore ha preso il posto della felicità. Le lacrime hanno sostituito i sorrisi. Anche gli amici più cari hanno voluto ricordarlo. All'apparenza persona chiusa, ma con il cuore più aperto e sincero che ci si possa immaginare. La scomparsa improvvisa di Alessandro ha sconvolto l'intera comunità di Camponogara, che si è stretta attorno alla famiglia. Nei giorni scorsi la sorella Giorgia, la mamma Bruna e papà Paolo hanno ricevuto anche il conforto di alcuni colleghi di lavoro di Alessandro. Il padre Paolo, straziato, ora chiede di capire cosa sia successo. Noi vogliamo saperlo, deve esserci sicurezza e controllo nei posti di lavoro. La salma di Alessandro è stata portata al cimitero di Camponogara. Cambiamo decisamente argomento, cambiamo anche zona del Veneto, torniamo a Vicenza dove c'è parecchio fermento attorno alle decisioni di una scuola, vediamo. Scioperiamo per il vostro buon gusto, tra gli slogan che hanno animato lo sciopero degli studenti del Fogazzaro, in centinaia stamattina radunati in Contraburci contro il presunto controllo sull'abbigliamento di alcune allieve da parte della dirigente scolastica, in piazza per dire no ai divieti. Per dire che non è possibile che all'interno della scuola vengano usati questi toni. Come si deve andare a scuola vestiti? Bisogna andare a scuola in maniera consona all'ambiente, quindi canottiere e shorts chiaramente non sono la ragione per cui stiamo lottando, ma sicuramente se dobbiamo essere rimproverati per questa cosa non è questo il modo di farlo. Studenti che hanno stilato una relazione di quanto sarebbe accaduto venerdì all'interno di una classe terza, in base alle testimonianze di alcune studentesse, in cui la preside avrebbe espresso commenti paternalisti di stampo sessista e grassofobici. La cosa importante è che ogni studente si senta proprio agio all'interno della scuola, perché la scuola è il luogo dello studente, deve sentirsi bene. Poi pensiamo che sia corretto in un certo senso non venire a scuola come, citando la preside, si va in spiaggia, però nonostante questo non è neanche giusto che vengano fatti certi commenti a ragazze, soprattutto in un'età molto critica. Commenti che la dirigente nega categoricamente, confutandoli uno ad uno, in primis come non avrebbe mai annunciato note disciplinari a chi vestito in modo ritenuto non consono. Sono amareggiata e mi sento infangata, perché hanno detto cose che non esistono. Dura la reazione della dirigente, che sta valutando se procedere legalmente e resta ferma sulla posizione. Da una parte io ho fatto presente che la scuola non è una spiaggia e si viene vestiti in maniera consona, e su questo non mi muovo. La decisione era quella di portare al Consiglio di Istituto l'anno prossimo, perché ormai siamo in scadenza, per scrivere un codice di abbigliamento. Ero amareggiata per questa cosa e l'avevo detto a quella classe, che ha volutamente travisato, o almeno l'estensore di quel documento anonimo ha travisato quanto io ho detto. È venuta a sapere dello sciopero dagli organi di informazione senza che gli studenti cercassero prima un confronto e un chiarimento, e oggi amplia la riflessione sulla necessità di un cambio di rotta. C'è bisogno di rifondare le regole e purtroppo socialmente c'è un fraintendimento mostruoso sulla libertà personale. In quella classe ho tentato di spiegare la differenza tra libertà e licenza. Tema piuttosto complesso sul quale torneremo di sicuro con la nostra informazione. Adesso però facciamo una brevissima pausa pubblicitaria. Voi state con noi perché torniamo fra pochissimo.
Buongiorno, bentornati al Focus TG. Siamo in onda anche oggi per raccontarvi quello che sta succedendo in Veneto. Arriva proprio in questo istante una nota d'agenzia sul servizio che abbiamo visto poco fa, poco prima della pubblicità. Lo sciopero degli studenti di Vicenza che vi abbiamo appena raccontato. L'assessore veneto all'istruzione Elena Donazzan concorda con la battaglia della preside dell'Istituto Fogazzaro di Vicenza sulla necessità di un abbigliamento consono per entrare in aula. Gli studenti, come abbiamo detto, avevano attuato una manifestazione di protesta dopo quello che sarebbe avvenuto all'interno di una classe nella mattinata del 27 maggio scorso. Non capisco questa levata di scudi, dice l'assessore Donazzan. Peraltro guardiamo sempre con ammirazione le scuole inglesi, americane, i college. Comunico che lì hanno tutti la divisa. Allora, su questo, come dicevamo, torneremo di sicuro, perché è uno di quei temi che poi durano a lungo. Continuiamo a parlare di studenti, ma anche di formazione e di lavoro, tema importantissimo di cui si è discusso ieri a Venezia. Grazie. Guarderemo molto alle persone che sono più fragili per l'entrata nel mondo del lavoro, quindi agli over 30 e soprattutto i giovani, verso apprendistato di terzo livello, ITS e formazione professionale. C'è una stretta collaborazione con la Regione Veneto, i fondi stanno venendo spesi egregiamente, come si vede da questo esempio. L'Europa investe sulle persone e lo fa attraverso il Fondo Sociale Europeo. Come vengono spesi questi soldi? Oggi è stato il momento di mettere tutto nero su bianco davanti al commissario europeo per l'occupazione e l'integrazione Nicola Schmidt in visita istituzionale a Venezia. Ad accoglierlo la splendida cornice di Palazzo Mocenigo, sede regionale della Guardia di Finanza, dove è attivo un cantiere didattico. Sono competenze giuste, ha detto Schmidt, a dare le giuste opportunità e a dimostrare la bontà degli investimenti sulla formazione con il POR FSE. Alla fine saranno i numeri: 764 milioni a disposizione, 892 quelli realmente investiti, oltre 10.200 i progetti che hanno raggiunto 400.000 persone. La nostra capacità amministrativa ha fatto sì che un overbooking ben studiato e ben programmato potesse poi farci assorbire le risorse di quelle regioni che non hanno speso, quindi proprio per evitare che il sistema Italia ne avesse un danno, e così abbiamo beneficiato della nostra capacità, ma di un tessuto, soprattutto nell'ambito dell'inserimento al lavoro e della formazione dei giovani, di eccellenza. Nei 2 anni di pandemia per le donne sono partiti 73 progetti, ne hanno beneficiato in 21.000. Solo la formazione professionale ha coinvolto e dato una qualifica a 20.000 allievi ogni anno. Investimenti anche per gli autonomi, assegni lavoro per 60.000 persone. Lavoriamo ora per mitigare gli effetti della crisi. Veneto ed Europa sembrano allineati. Investire nella formazione per dare ad un paese l'opportunità di crescita e alle persone un'occasione di vera emancipazione. Come Fondo Sociale Europeo possiamo comunque intervenire sostenendo chi è più in difficoltà, le famiglie indigenti, coloro che hanno perso il posto di lavoro, appunto per far fronte alle contingenze attuali. Sempre a Venezia, ma stavolta al Salone Nautico c'era mezzo governo, come si suol dire. Si è parlato anche di economia, sentiamo. Prima di tassare bisogna vedere di risparmiare eventualmente dalle spese superflue o che non esattamente sono utili. E quindi un ragionamento da fare, però sicuramente, perché restituire il potere d'acquisto ai pensionati e ai lavoratori è qualcosa che il governo ovviamente è in agenda. Preservare e rilanciare la capacità di spesa delle famiglie, strette tra caro bolletta e inflazione record. Il ministro allo sviluppo economico Giancarlo Giorgetti a Venezia per il Salone Nautico conferma quella che è la priorità del governo, rappresentato in giornata con una presenza silenziosa anche dal super ministro all'economia, il bellunese Franco. Prima quindi c'è da tagliare cosa Giorgetti lo indica espressamente. C'è una pletora di bonus che forse andrebbero un po' disboscati, usiamo questo termine qua, valutando quelli che sono effettivamente utili e quelli che non lo sono. Resta poi il tema degli stipendi fermi mentre i prezzi al consumo galoppano. Attenzione però, dice Giorgetti, a non innescare pericolosi effetti domino. Quando si parla di riduzione del cuneo fiscale si fa riferimento esattamente a questo. Bisogna stare molto attenti a non far ripartire una spirale inflazionistica che sarebbe devastante. Abbiamo già conosciuto questi fenomeni negli anni 70-80, dobbiamo evitare di ripetere gli errori.
Già i salari, con il record negativo segnato proprio dal Veneto sulla base di un recente studio dell'INPS. 21.500 euro la retribuzione lorda pro capite media l'anno, migliaia di euro in meno rispetto ad altri territori. Un dato per certi versi eclatante che si potrebbe in parte spiegare con il ricorso al nero e che sta infiammando il dibattito. Su questo interviene lo stesso presidente Zaia chiedendo una valutazione che vada al di là dei singoli numeri. Bisognerebbe vederli perché è come quando si parla di dati della sanità, si guardano delle statistiche. Io che ho fatto statistica all'università mi hanno insegnato, il mio professore diceva sempre gli italiani mangiano mediamente un pollo all'anno, poi c'è chi ne mangia 10 e chi non lo vede mai. Numeri che parlano, stando anche all'ultimo report della Fondazione Nord-Est, di un Veneto meno attrattivo per i giovani di quanto siano Lombardia ed Emilia-Romagna. Io vedo i dati, abbiamo un PIL di 180 miliardi di euro, ovviamente gli stipendi devono essere adeguati poi al costo della vita, questo è poco ma sicuro. E voglio solo ricordare a chi dice queste cose che in questa regione unica in Italia non si paga l'addizionale IRPEF, quindi non preleviamo dalle tasche dei veneti 1.179 milioni di euro all'anno e questo accade da 12 anni. Dobbiamo lavorare assieme, è un percorso che dobbiamo continuare a fare, ad esempio adesso c'è questa grande operazione anche con Univeneto e quindi con l'università, ma dire che Veneto non è attrattivo vuol dire non conoscere i dati. I costi delle materie prime, l'esplosione dei costi dell'energia stanno causando anche delle ripercussioni per quanto riguarda sia l'economia ma le necessità di tutti i giorni. Si parla di pesce al mercato, pesce nostrano davvero pochissimo e costi molto alti. Sparire tutto lo sciopero dei pescatori, perché i pescatori se non pescano quindi c'è penuria. Non abbiamo niente. Pescatori dell'Alto Adriatico in sciopero contro il caro gasolio, barche ferme, gli effetti sui banchi del mercato del pesce si vedono. Il pescato nostrano è quasi sparito e quel poco che c'è è molto caro. Le moecche stamattina sono a 80 euro e poi il pranzino a 120, poi i pescatori giocano anche su queste cose qua, ma adesso il gasolio qua aumentano, poi vanno giù, però è un disastro perché ci stanno ammazzando. Tutto pesce che viene dalla Francia, roba nostrana ormai sta morendo tutto, ce n'è, ma però costa una cifra. È cresciuto qualcosa, il perché è dovuto allo sciopero dei pescatori, perché non riescono a mettersi d'accordo con il governo per il costo del gasolio. È ovvio che non uscendo le barche il pesce c'è meno, per fortuna che ci salva è il pesce che viene da fuori, dall'estero. Dalla pescheria ai ristoranti la situazione non cambia, venerdì pesce, ma non proprio per tutti. Questo sicuramente, perché il pescato costa. Oltretutto, sono 2 settimane che le barche sono in sciopero, tra parentesi, col caro benzina, caro carburanti, tutta questa roba, e il pesce costa. O vai sul congelato, ma anche quello lì, quello di qualità, costa anche quello, c'è poco da fare. Oltretutto, le piccole vanno fuori e quello che pescano il prezzo lievita spaventosamente. E così tra i banchi dell'isola della pescheria di Treviso c'è chi guarda e poi rinuncia, chi si orienta sui cosiddetti pesci poveri come le sarde, che poi a 8 euro al chilo tanto poveri non lo sono più. Più convenienti perché costano 8 euro, a casa mia costano 50 centesimi, non so perché qua. Ho preso dei calamari da fare ai ferri, semplice, è un pesce proprio qua di zona. Forse le marinerie venete, dopo la protesta di venerdì scorso e la seconda settimana di sciopero, torneranno in mare lunedì prossimo, anche se l'enorme problema del caro carburante non è ancora risolto. Cambiamo ancora argomento, andiamo a Padova, tempo di elezioni, tempo di campagna elettorale, però c'è una popolazione all'interno della città di Padova, che è la popolazione studentesca, che conta decine di migliaia di componenti, e gli studenti vogliono parlare ai candidati. Sentite. 10.000 studenti in più nell'ultimo decennio, una comunità che conta 40.000 universitari fuori sede, 100.000 giovani se si sommano universitari del Bo e studenti delle scuole superiori. È una città nella città la popolazione studentesca di Padova, che attraverso la piattaforma Sogna Padova propone le sue richieste ai nuovi candidati in corsa per Palazzo Moroni. È fondamentale che gli studenti universitari non solo vivano un'università in termini prettamente didattici, ma anche cittadini, che possano
possano usufruire di quelli che sono i servizi. Per far ciò è fondamentale portare avanti una piattaforma con i temi affinché non solo esclusivamente tramite il voto si possa manifestare l'intenzione di cambiare la città. Nella piattaforma i candidati sindaco possono sottoscrivere il manifesto messo a punto dagli studenti di UDU e Rete degli studenti medi, studenti la cui capacità di scuotere la riflessione è emersa con forza nel discorso davanti alle autorità civili e accademiche di Emma Ruzzon, presidente del Consiglio degli studenti, nel giorno dell'inaugurazione dell'800° anno accademico del BO. Temi fondamentali per gli studenti come l'emergenza abitativa. Una mancanza di offerta e quella poca offerta rimasta sulle case con prezzi alle stelle. Chiediamo quindi che ci sia una calmierazione dei prezzi, che non si lasci risolvere il problema al privato. Inoltre chiediamo una revisione dei canoni dei contratti di locazione affinché tutti gli studenti universitari possano usufruire del contratto per studenti universitari, così da poter marginare quello che è il mercato nero, quelli che sono i disagi e le truffe del mercato nero immobiliare. Parlano di disagio psicologico e di sostegno agli studenti, di mobilità sostenibile, ma non respingono al mittente temi scomodi come ad esempio la Movida. In questi ultimi mesi si è molto criticato la Movida e l'aggregazione studentesca che si era raggruppata tutte in un unico quartiere come il quartiere del Portello, dove noi personalmente viviamo. L'abbiamo detto molto chiaramente nella piattaforma, noi crediamo che i luoghi di aggregazione siano fondamentali perché rendono più sicuri i quartieri e crediamo che vengano ampliati più luoghi di aggregazione. Ora noi facciamo una breve pausa pubblicitaria, state con noi perché torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al Focus TG, siamo anche oggi in diretta, in onda, per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. In Veneto succede che fra pochi giorni c'è la ricorrenza di Sant'Antonio. Padova e non solo Padova ovviamente si preparano a questo importantissimo evento, cresce anche il numero dei pellegrini che si muovono verso la città. Noi ovviamente ci saremo per raccontarvi tutta la festa del Santo, ma intanto vediamo il servizio. È sempre più visibile l'affetto dei fedeli e dei devoti verso Sant'Antonio a 10 giorni esatti dal 13 giugno, un affetto che si sente nei numerosi fedeli già presenti in città. È la ricorrenza e di conseguenza andiamo a dare un saluto. Di dove siete? Di Castelfranco vicino. Quindi venite tutti gli anni? Sì, sì. Per aiutare un po' tutti della famiglia. C'è un fratello che al momento non sta tanto bene, quindi siamo venuti qua a chiedere una grazia. Di dove siete? Della provincia di Udine. Mio papà era molto legato a Sant'Antonio, quindi sì, vengo qua per ricordarlo. Un santo che nonostante i 2 anni di pandemia non si è mai allontanato dalla sua gente. Le sue reliquie hanno sorvolato le terre venete nei luoghi simbolo del Covid sull'elicottero nel 2020. La reliquia dell'avambraccio di Antonio, custodita nella Basilica della Salute di Venezia, è stata trasportata lungo le vie d'acqua fino a Padova nel 2021. A portare Sant'Antonio nelle vostre case con un record di spettatori il lavoro del Network Media Nord-Est in uno sforzo corale accanto alla comunità dei frati. Nell'anno del ritorno della solenne processione lungo le vie della città il 13 giugno, mercoledì scorso sono stati 2000 pellegrini entrati nella cappella delle reliquie. Ieri fino a mezzogiorno erano già 1000. In Basilica continua anche la tredicina con il pellegrinaggio dei fedeli di varie diocesi italiane che domani alle 18 porterà l'arcivescovo metropolita di Bologna, il cardinale Matteo Zuppi, appena nominato presidente della Conferenza Episcopale Italiana. Giorni di fede, giorni di pausa in questo ponte di giugno per scoprire tra le bellezze di Padova anche la cura di tesori artistici conservati in Basilica. Noi veniamo spesso al Santo perché siamo devoti, ma in realtà anche perché è una delle città più belle d'Italia. C'è poco da dire. E anche questa chiesa è particolarmente entusiasmante, sia per i credenti come siamo noi, ma anche penso per i non credenti. Per una vacanza e andiamo a vedere il Santo. Di dove siete? Pavia, Voghera. Da quanto siete a Padova? Da ieri. Siamo arrivati ieri, molto bella. È una città inaspettata, bella, da tornare. Ascolti, ma il Santo c'è anche un motivo di fede oppure semplicemente per una questione culturale? Perché una questione culturale, sicuramente una questione artistica e fa parte della nostra tradizione. La fede, poi chi lo sa.
Rimaniamo in zona, ci spostiamo da Padova ai Colli Euganei, all'area delle Terme Euganee, dove c'è Valentina Visentin che ci aspetta con il sindaco di Montegrotto Terme, un amico di Rete Veneta, Riccardo Mortandello, per un'iniziativa molto particolare. Sentiamo, buongiorno Valentina. Buongiorno Ferdinando, sì, un'iniziativa a sostegno delle famiglie, soprattutto per incentivare la natalità, una promessa fatta dal sindaco l'anno scorso durante la campagna elettorale che ha portato alla sua rielezione, ovvero il bonus nascite, 400 euro una tantum per le famiglie che mettono al mondo un bambino nel 2022 o lo adottano. Adesso ci spiega tutto Riccardo Mortandello, che è il sindaco di Montegrotto Terme. Buongiorno a tutti, sì, grazie, un'iniziativa che nasce con una forte volontà politica, che è quella di essere vicini alle famiglie che decidono di avere un bambino o una bambina. Quindi, anche alla luce dei dati clamorosi a cui assistiamo, l'Italia è un paese dove ci sono 400.000 italiani in meno nell'ultimo anno, dove purtroppo i decessi sono superiori alle nascite. Anche le amministrazioni comunali devono fare la propria parte. Sicuramente è una goccia nell'oceano, dove appunto questi soldi sono destinati a quasi tutte le famiglie, perché è richiesto un ISEE molto alto, quindi le maglie sono molto larghe, però confidiamo che attraverso delle politiche strutturate si possa invertire questo trend, perché un paese senza nuovi nati è un paese destinato a finire. Ecco, oltre all'ISEE, quali requisiti devono avere le famiglie per ricevere questi 400 euro? I requisiti sono molto semplici, ovviamente il nascituro deve essere residente nella nostra città, o la mamma o il papà devono essere residenti, quindi se ci sono queste caratteristiche, un ISEE inferiore ai 75.000 euro, quindi stiamo parlando di una cifra molto alta, si può avere diritto a questo bonus di 400 euro che viene direttamente erogato nel conto corrente della famiglia. Ecco, tra le altre cose questo è un aiuto in più, perché c'è anche una curiosità qui a Montegrotto. Montegrotto è il comune del Padovano con i costi più bassi per gli asili. Sì, a dire il vero non so se siano i più bassi in assoluto, ma sicuramente seguono un trend dove sono molto incentivanti, anche perché vanno a scaglioni, nel senso che chi ha più reddito contribuisce maggiormente e chi ha meno reddito è più agevolato. Questo per dire che il bonus non è l'unica forma di sostegno alla natalità, alle famiglie, ma grazie anche al lavoro dell'assessore al sociale stiamo creando veramente una struttura per essere di supporto alle famiglie e soprattutto alle mamme che decidono di avere un figlio o una figlia. Ecco Ferdinando, questa è l'iniziativa, se hai altre domande per il sindaco Mortandello, altrimenti restituisco la linea allo studio. Valentina, intanto complimenti per l'iniziativa del sindaco, vediamo magari la rilanciamo nel nostro telegiornale nella speranza che qualche altro amministratore possa trarne spunto poi per un'azione amministrativa nel proprio comune. Però avevamo il sindaco Mortandello ospite qui con noi in studio a Focus TG qualche giorno fa e parlavamo della situazione turistica. Ci eravamo lasciati con la promessa di fare il punto poi verso l'inizio dell'estate. L'estate ormai è arrivata, almeno dal punto di vista delle temperature. Volevamo sapere proprio al volo due parole senza far perdere troppo tempo al sindaco, che sappiamo è una giornata piuttosto impegnativa, se si muove già qualcosa alle terme, se si vede qualche movimento. Cambiamo argomento, però visto che era stato a Focus qualche tempo fa si parlava di turismo, adesso insomma sta iniziando l'estate, almeno le temperature sono quelle estive. Come sta andando? Si vedono turisti? Anche perché questo tra le altre cose è un ponte del 2 giugno, magari qualche presenza in più in città si è registrata. Sì, si stanno vedendo tanti turisti, tanti stranieri. Oggi sono entrato in 2 o 3 negozi, tra cui la farmacia, ho sentito un bellissimo accento austriaco. Quindi anche al mercato di giovedì c'erano tantissime persone. I turisti stanno arrivando, la stagionalità sta venendo completamente stravolta, perché una volta questa era la bassa stagione, quindi confidiamo di ripartire nonostante tutto, nonostante la guerra, ma abbiamo visto che sono anche stanchi i rispettivi eserciti di battagliarsi, quindi l'auspicio è che la pace porti stabilità e soprattutto tanti turisti nella nostra destinazione. Ecco, allora Ferdinando, adesso restituisco la linea allo studio. Ringraziamo Valentina Visentin, ringraziamo il sindaco di Montegrotto Terme Riccardo Mortandello per questa doppia notizia. Naturalmente il tema del turismo è molto importante, ce ne stiamo occupando con tutte le nostre redazioni, perché questo ponte sta confermando davvero l'appeal del Veneto, dalle spiagge alla montagna, passando per le città d'arte, verso i turisti, soprattutto i turisti stranieri. Si vedono tantissime presenze
arrivare da oltre confine, ne parliamo e approfondiamo tutto nei nostri telegiornali. Adesso andiamo avanti, abbiamo parlato di giovani e famiglie, parliamo di anziani perché per le case di riposo c'è una carenza molto importante di operatori. Carenza di personale infermieristico nelle case di riposo. Alla fine si è trovata l'intesa che consentirà agli operatori sociosanitari di affrontare il percorso di formazione complementare in assistenza sanitaria. Dopo mesi di tensione che avevano portato l'Ordine delle Professioni Infermieristiche ad impugnare la delibera della Giunta regionale del Veneto, una serie di tavoli di lavoro hanno portato alla revisione della norma, in particolare la parte di riferimento alla centralità e responsabilità di chi gestisce il processo assistenziale. Sciolto questo nodo, ovvero espunta dalla norma ogni riferimento rispetto al fatto che ci potesse essere un'autonoma figura professionale nuova, inedita, che ha un rapporto diretto con la persona assistita, e ristabilito il principio normativo che esiste da oltre 30 anni, dove l'infermiere è il responsabile del processo assistenziale infermieristico, il problema si è sciolto. Dal punto di vista normativo abbiamo trovato la quadratura del cerchio. La Giunta regionale del Veneto ha quindi approvato per gli OSS il percorso informazione e assistenza sanitaria nelle strutture extraospedaliere residenziali e semiresidenziali per anziani pubbliche e private accreditate nella regione Veneto, corsi che consentiranno alle case di riposo di tirare un seppur piccolo sospiro di sollievo. Praticamente formeremo gli operatori sociosanitari dandogli una maggiore competenza e aderiamo alcuni di questi la terza S. E questa maggiore competenza ci permette di sopperire in parte alle carenze di infermieri e a quello che fanno. L'organizzazione complessiva dell'attività è demandata ad Azienda Zero, il tirocinio ai responsabili delle professioni infermieristiche delle ULSS. In totale in Veneto ci sono 510 posti, dei quali 90 per l'ULSS 2 Trevigiana. Restiamo in ambito sanitario, ma andiamo nella Bassa Padovana. Andiamo. Inaugurato allo IOV di Schiavonia il nuovo acceleratore lineare, uno strumento molto preciso che permette radioterapie più accurate, limitando la dose di radiazioni ai tessuti sani. La radioterapia ovviamente all'interno di un istituto oncologico è un punto fondamentale perché garantisce una terapia che molto spesso è integrata anche con altre, ma è fondamentale. Avere apparecchiature all'avanguardia, moderne, è un punto che oggi non è più rinunciabile. E soprattutto per noi avere un'apparecchiatura in più come questa che abbiamo inaugurato ci dà anche la possibilità di aumentare ovviamente il numero di prestazioni. Un investimento di quasi 3 milioni di euro per l'Istituto Oncologico Veneto, che porta a 3 questo tipo di macchinari nella struttura di Schiavonia. Una speranza in più per i malati, ma anche dei percorsi di cura, di presa in carico, di assistenza meno invasivi, più ottimali, che mirano all'efficienza e anche avere quindi minori effetti, ma a colpire, loro dicono in gergo tecnico, a puntare al bersaglio solamente e lasciare integri tutto il resto degli organi, e questo diventa fondamentale, quindi precisione, alta precisione. Un macchinario che grazie alla sua rotazione permette di ridurre sensibilmente le sedute di radioterapia. L'alta precisione di questi apparecchi permette di erogare, permettendo il risparmio di tessuti sani adiacenti al bersaglio, permette di erogare delle grosse dosi per seduta, il cosiddetto ipofrazionamento. Cambiamo ancora argomento, parliamo di sport. Ormai siamo a ridosso della prima partita tra Padova e Palermo per decidere chi andrà in Serie B. Ci sono novità per i biglietti. La conferma è arrivata nella serata di ieri. C'è il via libera all'ampliamento della capienza dello Stadio Uganeo per la partita di andata della finale di play-off tra Padova e Palermo, che si giocherà domenica 5 giugno alle 21. Da questa mattina sono in vendita altri 2.265 biglietti del settore Gradinata Est. I ticket, disponibili online e in alcuni punti vendita della città, saranno acquistabili solo da persone residenti nelle province di Padova, Vicenza e Venezia, per evitare che potessero essere accaparrati da qualche tifoso del Palermo. La Commissione Provinciale di Vigilanza ha dato il via libera alla deroga per ampliare la capienza fino a 13.748 posti. I primi 11.483 biglietti erano stati bruciati in poche ore mercoledì mattina. 3.000 saranno i tifosi palermitani in curva nord
Nord riservata agli ospiti. La squadra biancoscudata intanto, carica dell'affetto della sua città, si sta preparando. Abbiamo giocatori validi, anche le riserve sono pronte, abbiamo visto che anche chi non aveva giocato nei mesi scorsi sta cercando di dare il massimo, sono tutti quanti pronti per poter dimostrare le proprie qualità e penso che l'occasione come una finale sia la migliore per poter avere i risultati. Per la partita di ritorno che si giocherà a Palermo il prossimo 12 giugno invece ci si affida anche al Santo. Sant'Antonio per noi padovani penso sia un punto di riferimento che va oltre tutte le questioni locali ed è storicamente il punto di riferimento. Penso che un occhio ce lo stia dando. Andiamo a Cavaso del Tomba per una toccante iniziativa. Per non dimenticare, per far sì che la storia non si ripeta e che coloro i quali hanno sofferto siano ricordati e gli sia riconosciuto indirettamente quel calore umano sopraffatto ma non cancellato dai lager nazisti e dalle atrocità commesse al loro interno. Il comune di Cavaso del Tomba, insieme all'Associazione Nazionale Ex Internati, ha voluto organizzare una toccante cerimonia di consegna delle medaglie d'onore ai parenti di chi venne reso schiavo in quei luoghi dopo l'8 settembre 1943. Una iniziativa che affonda le radici nell'intimo di ogni famiglia. Una cerimonia dall'alto valore umano e appunto emotivo, fortemente voluto dall'amministrazione e dal consigliere comunale Loris Ceccato. Le famiglie hanno partecipato in maniera intima a questa iniziativa, per cui è un plauso enorme a questa idea e a coloro che hanno sostenuto questa impresa. Parliamo di studenti e di educazione stradale. Un poliziotto della stradale che batte il 5 a due giovanissimi, un'immagine di amicizia e collaborazione, il dipinto donato alla Polizia Stradale di Padova dagli studenti di 2 classi terze della scuola media Mazzini dell'Istituto Comprensivo di Villa Estense. Ad accoglierli nella caserma Miliava il questore Antonio Sbordone, con gli studenti il dirigente scolastico Cesare Cecchetto, un percorso di educazione civica che ha visto la collaborazione della Polizia Stradale con l'insegnante di arte. Abbiamo aperto il nostro telegiornale con le notizie sulla movida, sulle intemperanze di gruppi di giovani in varie zone del Veneto. Lo chiudiamo invece con una buona azione da parte di un gruppo di giovanissimi. Il terzo tempo premia soprattutto per l'onestà. E grazie al desiderio di mangiare insieme dopo una manifestazione promozionale in centro storico a Cittadella che un gruppo di rugbisti adolescenti dell'Under 15 Rugby Cittadella e del Rugby Checco di Campo San Piero, percorrendo la strada verso il fast food all'altezza di una banca, ha trovato per terra un portafoglio con all'interno 1.150 euro in contanti, i documenti e un telefono cellulare. I ragazzi non ci hanno pensato 2 volte, hanno contattato i carabinieri che sono risaliti al proprietario, un imprenditore di Montebelluna rientrato felicemente in possesso di tutto. Davvero una meta di onestà per questi ragazzi. Prima di salutarvi vi diamo informazione dei dati dell'azienda Zero della Regione del Veneto per quanto riguarda l'emergenza Covid. Sono 2046 le nuove positività riscontrate con gli ultimi tamponi, è un numero un po' più alto rispetto ai giorni precedenti. I casi attualmente positivi in Veneto sono 26.293. La pressione sta diminuendo sia sulle terapie intensive che sulle aree non critiche, soprattutto in terapia intensiva. Ormai il numero dei pazienti positivi è davvero ridotto al minimo. Questa era l'ultima notizia del nostro telegiornale. Noi ringraziamo Alessandro Costa Curta per la regia. Ringraziamo tutti i colleghi che ci hanno permesso di portare nelle vostre case tutte le notizie dal Veneto. Vi diamo appuntamento al TG Bassano e TG Vicenza di questa sera. Per tutto il resto vi ricordiamo che alle 11:10 di questa sera andranno in onda anche gli itinerari turistici, sempre molto seguiti qui su Rete Veneta, e vi auguriamo un buon pomeriggio.